Speciale Fiera del Levante, martedì 17 settembre. Destinazione Puglia. Cultura, patrimonio e innovazione, leve dello sviluppo turistico. Evento organizzato nell'ambito del piano strategico 2020-2030. Confronto sul ruolo delle politiche future in tema di turismo e cultura. Presenti il presidente Michele Migliano, l'assessora regionale Loredana Capone, Luca Scandale Puglia Promozione e Aldo Patruno, Dipartimento Turismo, Economia della Cultura e Valorizzazione del Territorio. La Puglia è cresciuta sul turismo, anzi possiamo dire che il turismo è il motore dell'economia, come dice Banca d'Italia, come dicono le indagini, e questa è una cosa importante perché vogliamo puntare sempre di più a destagionalizzare e internazionalizzare. I turisti stranieri riempiono le nostre città, l'incremento è stato nei soli 3 anni per i turisti stranieri di più 40%, vuol dire che dobbiamo continuare su questa strada e vuol dire che dobbiamo unire alla stagione balneare e quindi allo splendido mare la promozione e l'accoglienza anche sui nostri centri storici, sulle nostre città, anche attraverso eventi, attraverso le attività, dalla musica al teatro al cinema. La Puglia è ricca e complessa dal Gargano fino al Salento e noi su questo puntiamo per il turismo italiano ma soprattutto per il turismo internazionale. Avete elaborato il piano strategico del turismo, poi ancora Puglia 365 significa occupazione, quindi parliamone. Sì, perché Puglia 365 significa una Puglia aperta tutto l'anno, 365 giorni all'anno. Voglio dire occupazione perché un albergo aperto tutto l'anno può fare un contratto a tempo indeterminato. Un albergo aperto solo 2 mesi necessariamente farà un contratto precario. Quindi avete promosso il territorio, poi abbiamo anche Russia, Cina e Stati Uniti che hanno partecipato, che stanno rispondendo bene. Noi abbiamo puntato su Russia e Cina nel 2018 e sugli Stati Uniti nel 2019 e i risultati sono straordinari. I mercati di lungo raggio come appunto la Russia e la Cina sono cresciuti ad oltre il 20% e gli Stati Uniti sono il mercato che cresce di più quest'anno. Quindi avete anche curato molto bene la comunicazione e l'accoglienza. Beh sì, dobbiamo dire che la comunicazione è forse il nostro fiore all'occhiello. Quest'anno entreremo nel film di Verdone come Puglia Promozione e per l'accoglienza continuiamo a finanziare l'Infopoint. Grazie mille. Prego.